cadendo. Forse l'appoggio che sta prendendo tutta la velocità. Sono volati un po'. No, aspetta, adesso parte. Io che me, oh, puoi fare un po' di enduro, poi ti taglio di mano. Presi quarta, ma quarta tirata. Posso andare? Per me dovrei riuscire a cavarla fuori. Adesso bisognerebbe toglierli. Te li togli? Il video, ma sei visto quello che ti ho detto? Sì, è ancora acceso. Allora Adesso crash. Edo! È stato uno sbaglio.